Musica Io sono messo abbastanza bene basta che mi dite dove siete Peter peter ti seguo peter ti seguo peter mannaggia a te ti seguo Sei tu che mi hai beccato all'inizio no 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 io non avevo ancora lascia quando tu lo dicevi Dove siete? Mi ho perso? No qui c'è uno Ammazzalo Alla spada Ho due cuori marci Scappa Ok l'ho ucciso Grande prendigli la roba Ok C'hai un po' di roba da dormi Sì sì Tieni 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 E qua Mi hai dato qualcosa? Allora marci io ho pochissimi cuori sto morendo Qui sopra mi sa che c'è un tipo Dove? Qui sopra Come cazzo hai fatto a salirli? Dagli alberi Dagli alberi effettivamente non ci ho pensato Comunque rega siamo sui MCSG Perché mi hai dato un po' di eccolo Ok marci ho una spada in pietra Ok marci ho una spada in pietra Ciao marci Ciao peter 99 Ho una spattotissima spada in pietra Ti ho usato la mia quella in legna Perché? Vabbè Io obbedisco E ho quelli indotti Non ci ho pensato Non ci ho pensato Ho una spada cazzo Sì E qui dovrebbe esserci un'altra cesta E appunto io come ricordavo la cesta qua Eccola sì infatti C'è qualcosa Oh è morto qualcuno qua No Nio Perché ogni tanto Qui non c'è nient'altro Guarda dove sono sugli alberi di là C'è un bordello di gente là Cosa facciamo? Andiamo a provare Dove? Dove? Eh ma non siamo messi così tanto bene marci Mi sono messo da dio Dove tizio? Eh Io sono sperduto Siamo allo spawn Allo spawn pietra Ah ma sei stato in culonian Eh marci dove sei ok Scendiamo buttiamocene all'acqua Ecco ah è vero c'è l'acqua Ah tizio mi sa che t'ho visto Fermo girati indietro No non sono io Ah non è lui Andiamo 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 a prendere questo marci Rega Ecco tizio vieni Ciao Ah è quello in acqua tizio Oh mi sei bloccato No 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 Marci attento Attento non sono sicuro di niente però A te Dammi delle frecce No marci non c'è niente Sono Hai l'arco marci Non ho niente No No ha giocato malissimo No No Ma perché sta lasciando roba per terra sto qua Per farti fermare Sè vabbè non sta hackerando No mi dicono eh No no Grande marci Grande marci Grande marci Oh oh marci Attenti arriva un altro Attenti arriva un fuoco Io ho mezzo cuore Non so se non te capisco Marci se non gli toglievo quei cuori tu non C'è questo qui città Devi scappare come se non ci fosse un uomo Non andare di là Non andare di là Vai su vai su Sono su tizio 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 Non ho letto guardia smittera Tizio io ho pure l'arco Eh vuota cazzo No non ho l'arco Hai l'arco Dammi l'arco ti prego Sì vieni Dammi l'arco Dov'è Che cazzo Allora Che cazzo Pazzito tizio Vai marci ti do frecce No ce l'ho Ce ne ho 10 Che mi bussa nella porta Guarda da l'alto Allora Marci mi sembri Mi sembri un contadino No rega Rega ho gli stick E ho due pezzi di ferro Non so perché Grande Erano i miei due Ah ok E li ha presi il tipo quello lì E tu l'hai killato E quindi Rega dobbiamo andare allo spawn Dobbiamo andare allo spawn tizio Allo spawn Aspetta c'è un tipo sotto Shhh shh shh Due tipi sotto Shhh shh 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 Clean upateli Clean upalo Clean upatelo No ce n'è un altro full ferro Clean upate anche questo Tizio a non fare cavolate Tizio a non fare cavolate Tizio a non fare cavolate Marci Incare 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 Spingimi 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 Tirate un pugno Tutti e due Così vediamo chi è Cibo Cibo per terra Tutte le frecce Marci Marci Che va Vai Marci No l'ho preso rega No Una volta l'hai preso Marci Oh Un aspetta in pietra per terra Oh mia Marci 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 Torna a casa tu Ma sta facendo il giro della matrioska Aspetta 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 Faccio il giro dall'altra Faccio il giro dall'altra Faccio il giro dall'altra Se volevi beccati Ma questo è scarsissimo Ne vince 10 su 600 Chi Questo qui Ho capito ma rega E' sparito E' andato sopra Marci Gli ha trollato malissimo Gli ha trollato malissimo Non lì Sta riscendendo e scappa Osh Tegio mi devi aiutare Andi a te Marci No non ci credo Marci attento Arriva uno da destra Marci attento Ma come arriva uno da destra No non ti prego no E' dietro Sei morto? Marci attento alle frecce si è chiuso Marci si è chiuso e ti arriva fuori quello di dietro Dov'è quello di dietro? C'ho mezzo cuore Come cazzo faccio? Non puoi fare niente Siamo in quattro siamo Io ora salgo di cattiveria Sali Salgo di cattiveria Io vorrei andare a farmi una spada in ferro se possibile Ma tu sei morto Ma in realtà non c'è nessuno Ma io ho mezzo cuore Sei morto? Cibo ne hai? Oh c'è anche i piedini Devo fare una cosa stealth però per prendere la spada Se sveglio pure dormi Cosa faccio? Vado direttamente raga Eh può essere che qualcuno C'è gente Però si stanno ammazzando tutti Velocissimo Eh c'ho tre cuori Tizio non lo so Tu devi correre Tu devi correre Io padawan Marci questa azione l'ho fatta velocissima Potresti farcela Corri Vai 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 Madonna ragazzi Mannaggia a voi se perdo Mannaggia a voi se Non puoi perdere Tu sei Marcello Vabbè io ho lasciato i listi qua Affanculo Sto scappando di cattiveria Via Stai nella parte sbagliatissima Oh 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 Dall'altra C'è un tipo Ma che devo andare Ti prego Mannaggia Sta arrivando di te Marci non vorrei dirtelo Però sta arrivando C'è uno che vuole prenderti Vuole fare team che carino Questo figlio di trota È un italiano Ah no Faccio team? Eh Marci Dipende Perché lui vuole essere che poi ti trolla E ti killa comunque Sì Mi ha trollato a me Però A volte invece sono le ali Questo qui non sembra tanto le ali Perché ho fatto uno screen? Oh vabbè Vai si stanno ammazzando a vicenda Vai Vai che le appare Marci Ho fatto una cosa messicana 3 Vai corri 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 nel nome di Gesù Eccolo Vai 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 Marcello Marci Marci avrà pochissimi cuori questo Eh raga io sono messo male di cibo Prendi questa roba che è qui in acqua Marci C'è della roba In acqua c'è della roba Tanto cibo Frecce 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 Vengi le frecce Dove sono? Dove sono? Giù Dov'è lui adesso? Aiutale che ho paura No Ho paura Ho paura Vai dritto vai dritto vai dritto vai dritto vai dritto No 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 dall'altra Ho paura Ho paura C'è il dead man Non ce la farò male Cibo qua No no Allora corri Marci tu ti devi timmare uno dei due E poi lo clean up No no Non da questa è dall'altra Sentite ragazzi Non ho cibo Andate a fanculo Ok è verso sinistra Verso sinistra Sinistra No di qua Sinistra da sta parte Dritto ora Sinistra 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 a destra Sinistra a destra per chi? Tenistra Odri C'è il deathmatch va affan cuore Marci ti ha dato il cibo per terra Sei morto Sei mortissimo Sei defunto Ti conviene correre indietro Corri indietro ci sono delle liane Team mantiene uno Marci Guarda con la spada verso uno Ti sta chiedendo Team anche lui Che carino Li fa il team Vai ora dovete killare Tudor Però non andarci tu Eccolo Te no ti cleanappa Marci Vai via vai via Ti cleanappa Ah poi era italiano Bash Quel patata Marci non vorrei dirti una cosa Ma io Tudor mi sa che Cioè mi ricordo di questa persona E l'ho anche riportato per hack Appena adesso Si si Con un colpo l'ho ammazzato No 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 L'ho riportato per hack Ragazzi fa niente Questo video è stato epico Questo video è stato epico E quindi ragazzi Dovete lasciare un mi piace adesso Commentare Dicendo che volete un altro SG Insieme a Tizio e Peter E quindi da Marci è tutto Lasciate un like No non ho accettato le luci Mi è tutto scuro adesso Quindi da Marci è tutto Bella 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 Ciao